Terza corsa premio Botti, un miglio per i tre anni, sono undici al via dopo il ritiro del numero undici, Lorenzon Jet, in prima fila Light Moon, Love Winner, Liu Balarendete, Luke Trio, Los Angeles, Lorenzaccio Feds e Lady Stars, seconda fila per Lapo Hors, Lake Dei Bessi e Lotus R. Di galoppo in fase di allineamento Lapo Hors, partono piano all'esterno Lorenzaccio Feds e Lady Stars, imitati anche da Los Angeles, allo stacco emergono in lotta Love Winner e Liuba, più in fuori la rendete, desiste Liuba, insiste la rendete, che attacca Love Winner. L'errore all'interno per Light Moon, mentre Love Winner leplica alla rendete, ha trovato posto in corda Liuba davanti a Lake Dei Bessi. Ora Love Winner non è più intenzionata ad opporsi alla rendete, che in mezzo giro, piuttosto veloce, sfila al comando e sullo slancio completa i 600 iniziali sul piede dell'1 e 16 scarso. Nella sua scia Love Winner davanti a Liuba, Lake Dei Bessi e Light Moon rimessa. Poi ancora Luke Trio e gli altri, mezzo miglio sul piede dell'1 e 17 appena abbondante, prende vantaggio la rendete su Love Winner, sposta Liuba che affianca Love Winner trascinandosi il Lake Dei Bessi e Light Moon. Poi ancora Luke Trio, Lotus R che cerca la progressione in terza ruota. Dopo un giro da 1 e 17 la rendete acquisisce vantaggio molto netto sul Liuba, al cui esterno scatta molto bene ora Lake Dei Bessi in anticipo su Light Moon. Dal gruppo cercano di farsi avanti Lady Stars e Lotus R. E' ancora molto netto il vantaggio di la rendete a 300 metri alla conclusione dove Lake Dei Bessi in seconda posizione è raggiunto e sopravanzato da Light Moon. Retta d'arrivo che la rendete affronta in largo vantaggio sul Light Moon. In netta difficoltà la Lake Dei Bessi che si toglie di gara in terza posizione Lotus R davanti a Lady Stars e Lorenzaccio Fezza a centro pista. La rendete prosegue sicuro in avanti e conclude con netto margine sul Light Moon. Mentre per il terzo emerge Lotus R davanti a Lorenzaccio Fezza. Rivediamo il finale con le posizioni già chiaramente delineate. La rendete che vince da lontano nelle mani di Giovanni Montaperto. Light Moon che è seconda nei confronti di Lotus R che a largo intervallo precede Lorenzaccio Fezza per il terzo posto. e quindi 4-1-12 l'arrivo ufficioso della terza di Tordivalle. Rivediamo il finale. La netta vittoria di Loren Dete con Giovanni Montaperto. Ottima anche il raguaglio al chilometro. 1-16-2 per Loren Dete davanti al Light Moon Lotus R. Ripetiamo 4-1-12 per i numeri di questa terza corsa. Grazie. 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 Grazie.